Quando sarò sindaco rinuncerò all'indennità prevista per legge e ridurrò i costi della politica del 50% perché questa città ha bisogno di manutenzione per le scuole, ha bisogno di assistenza per i più deboli e di meno stipendi per i politici. Quando governerò ci saranno mini isole ecologiche per tutti i quartieri perché si possa fare una differenziata seria, si possono abbassare le tariffe e i cittadini possano vivere in una città più pulita e più a misura d'uomo. Chi vince governa e quando governerò lo farò senza padrini e senza padroni, avrò la maggioranza in Consiglio Comunale e avvierò la rinascita di questa grande e bella città. Zero padrini, zero padroni. Zero padroni. Zero padroni. Zero padroni. Zero padroni. Zero padroni.